Siamo in collegamento con il sindaco di Conegliano Fabio Chies. Allora, innanzitutto partiamo dalla notizia che è stata tra le più attese di questo periodo, ovvero che la sua positività o meno ai tamponi che ha fatto ieri. È il risultato nuovamente. Buongiorno. Salve. Buongiorno a tutti, grazie della videochiamata. E per quanto riguarda i tamponi, ho fatto il tampone ieri, l'altro ieri, stavo aspettando di capirne i risultati. Diciamo che ormai è passato un bel periodo, però sto molto bene e ringrazio tutti quanti per la vicinanza. Ho sentito veramente una città vicina, tante testimonianze di solidarietà, di affetto, tanti scambi di opinioni in questo periodo che è stato duro e sarà duro per tutti. Veramente un grazie e un abbraccio a tutti quanti. Si può dire che lei in questo periodo ha avuto l'esperienza di stare da entrambe le parti, in qualità di cittadino ma anche di sindaco, un'esperienza un po' particolare. Sì, un'esperienza particolare, devo dire che nella fase iniziale tutti i sindaci hanno rischiato molto, soprattutto per organizzare la protezione civile, organizzare gli aiuti. Sapevamo a cosa andavamo incontro, sfortunatamente ho contratto il virus, devo dire anche che nella sfortuna c'è stata la fortuna di averlo contratto in forma abbastanza lieve, perché a parte i primi giorni in cui ci sono stati sintomi abbastanza importanti, dopo diciamo la cosa è scemata abbastanza velocemente. Il nostro ricordo va a tutti coloro invece che da una parte non ce l'hanno fatto, dall'altra non si è fatto un punto e si è famiglia. Diciamo che quindi nonostante l'isolamento lei ha continuato il suo dovere di sindaco senza interruzioni o quasi. Assolutamente sì, a parte i primi giorni, ripeto, poi passiamo tutto il tempo al telefono, in videoconferenza, o rispondendo alla gente che scrive, chiede, fa domande, anche perché i DPCM sono stati i DPCM che hanno creato anche molti problemi interpretativi, le ordinanze anche, per cui è stato un susseguirsi continuo di norme che abbiamo dovuto seguire da vicino per cercare di gestire la situazione. Penso che l'abbiamo fatto anche abbastanza bene. Ora come e cosa si può fare e cosa si sta magari già facendo per ripartire anche a livello della comunità stessa? E diciamo che questa crisi, che è partita come una crisi sanitaria, si sta trasformando poco a poco in una crisi economica. Vediamo che molti degli attori in gioco sono in difficoltà, a partire dai nostri semplici cittadini. Ricordo che la settimana scorsa abbiamo consegnato più di 250 spese gratuite, però adesso è il momento di far ripartire piano piano le imprese, per cui bisogna che il governo dia un'iniezione di denaro liquido molto importante che permetta alle nostre imprese di tornare ad essere immediatamente competitive nel panorama internazionale. Stiamo pagando il conto più alto rispetto a tutti gli altri stati al mondo, può essere evitato solamente, ripeto, una forte iniezione di denaro. Domenica invece avrà luogo un'igienizzazione che Conegliano, ma l'intero Veneto stesso, non hanno mai visto prima. Di che cosa si tratta essenzialmente? Abbiamo chiesto agli alpini in armi di poter venire a igienizzare la città, in particolare al terzo artiglieria da montagna, che è il gruppo Conegliano, al quale ci lega fin dalla nascita del gruppo col nome della nostra città. Ci è stata data una risposta positiva, per cui domenica avremo non solo il gruppo Conegliano, ma anche il Belluno ed altri che verranno in città e passeranno tutta la giornata a igienizzare. Devo anche rassicurare i nostri cittadini che non verrà usato nessun tipo di prodotto, in quanto si userà vapore secco a 180 gradi, per cui nel massimo dell'ecologia, e un grande ringraziamento va appunto a tutti i militari che verranno. Sarà una bellissima giornata in cui metteremo in campo tutte le risorse necessarie. Abbiamo promesso alla città che lo avremmo fatto, lo stiamo facendo, stiamo utilizzando tutti i mezzi che possiamo per rendere più sicuro, anche in vista appunto di una ripartenza e di una fase 2. Per cui siamo orgogliosi di questo e speriamo veramente vengano bellissime.